Sì, sono arrivato a Pico. Siamo con Reni, Reni, Reni e tu. Ma lei mi rado un bel. No. ma ora per farlo la tua la tua per farlo dico che che si si e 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